La città è di polistirolo, il cielo di carta stagnola. Passeggiamo insieme e tu mi chiedi a cosa sto pensando, Facebook mi chiede a cosa sto pensando, è così indelicata questa domanda, a cosa stai pensando? Penso che sono le 5, il sole è ancora alto e a quest'ora è impossibile morire, c'è sicuro un'ora, un minuto in cui non è mai morto nessuno, ed è l'ora del gelato, minuto più, minuto meno, prestami dei soldi che te l'offro io, se mi prestassi dei soldi giuro che farei la rivoluzione, sono anni che devolvo l'otto per mille alle Brigate Rosse, dovremo andare a un concerto, o a sentire l'Angelus, va bene lo stesso, no, non parlarmi dell'ultimo libro che hai letto, sto cercando di smettere, mi ritaglio un po' di tempo per disinformarmi, cerco di guardare solo la pubblicità, quindi non chiedermi quando finirà questa guerra, perché quel giorno finiranno tutti i nostri privilegi, non chiedermi quando finiranno i soldi, forse saremo tristi, ma pieni di sogni, tanto prima o poi arriveranno i cinesi a chiederci il conto di tutti gli aperitivi e dei video con i gatti. Facciamo una foto, capitalismo dei ricordi, l'atomica ha visto Mezzomondo e a cena mi parla della cena, tu invece vuoi andare a Dubai e vuoi andare con il Quad nel deserto, possiamo dire a tutti di essere infelici anche da qui, non è della Shi'ad che ho paura, né della guerra nucleare, ho paura dei turisti, i loro occhi sono gonfiti a Dì, ogni sguardo è un commiato, città di zombie, non siamo pronti per questo, io voglio vedere sempre le stesse cose, l'eternità si nasconde sempre nelle stesse cose, non so che trauma ammettermi per andare dallo psicologo, quello edifico mi sta stretto. Ti tingi i capelli di blu o provi a risolvere i problemi con tuo padre, aumento dei femminicidi da quando si parla di femminicidi, aumento della discriminazione da quando c'è Alfonso Signorini, coming out, perché stavi per finire gli argomenti, talent show, fammi vedere che sai fare con la tua frustrazione. Lavoro nell'ambito del vittimismo, l'industria dell'ecoansia, aumenta il pil dell'eurozona. Faccio parte della lobby degli etero, siamo tanti ma non abbiamo un buon social media manager, politicamente corretto, negroni sbagliato, ho usato lo schwa ma era solo per non litigare, logistica applicata alle emozioni, ti amo, se mi dai codici di tracking, ai funerari bisogna ridere sui social, conviene piangere, madri in lutto vogliono sorrisi, algoritmi premiano le lacrime, profili finti, mettono laica storie vere e io non so più distinguerti dalle altre, perché non la smettiamo di parlare. Dici che se la smettiamo finisce anche l'amore, ma non vedi quanto sono belli, gli angeli delle cose non dette, dentro di me crollano i palazzi, gli assessori comunali preferiscono riqualificare le periferie, i murales, i locali, l'amore, i film, i romanzi in periferia, ci sedemmo al centro, perché tutti i posti in periferia erano occupati, se ti vengo a prendere il monopattino è difficile che riusciremo a mettere su famiglia, addio al celibato, benvenuto divorzio, ti sposi per la condivisione dei beni, ti sposi per la condivisione di Netflix, guardiamo una serie e io ho solo voglia di dormire, il sonno prodotto in serie, sogno che ci invada la Russia, la geopolitica è la ninna nanna dell'Occidente, non vedi che tutto è vacuo amore mio, tranne fondare una città, tranne amare disordinatamente, le feste nascono dalla gioia, i festival nascono dalla noia, la trap risolve il problema della disoccupazione giovanile, la droga risolve il problema della moda giovanile, se non avessi dipendenze mi sarei già suicidato, quindi offrimi un'altra sigaretta, che gli amori tossici durano di più, l'underground è una scusa per non imbiancare le pareti, per non pulire per terra, l'arte è un mezzo per avere il posto fisso, Marte è bella, ma non ci vivrei, tu sei bella, ma non replicherei, gli accelerazionisti al pigneto lavano i piatti a mano, la sera quando si rompe la lavastoviglie, le casalinghe si fanno leggere la mano dall'intelligenza artificiale, la piena automazione dei sentimenti a San Calisto, prima di andare a letto insieme, leggimi termini e condizioni, quando sono felice accetto i cookies, quando sono triste mangio i cookies, ho comprato gli airpods, si sente meglio che mi sento solo, con la fotocamera dell'ultimo iphone si vede meglio che ti senti sola, chiedomi i giorni di disegnare il volto di Dio, chat CPT è la somma di tutti gli errori del momento, preferisco gli errori di 2000 anni fa, non dirmi che sei stanca, non dirmi che domani è un altro esame, è la sera perfetta per non tornare più, devi invecchiare per essere bella, non puoi chiedere l'immortalità, Google vuol sapere la mia posizione, a mia madre non gliene frega più un cazzo di dove sono, nei cessi dei musei se guardi bene c'è sempre una piccola svastica, nei nostri sogni se guardi bene c'è sempre una piccola svastica, mi dice a cosa stai pensando, la più indisponente delle domande, sto pensando all'impero romano. grazie a tutti Grazie a tutti.